San Francesco che è il bastone Francesco si rieva la montagna Gerona Paolina Viste sola Non ti piace questo genere musicale? Siamo di nuovo Non mi sa piacere Potremmo andare con un Megicamaro Peppo Galaxi Vai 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 Cod ben Megicamaro Peppo Megicamaro Peppo Amor la grafa la grafa la grafa la grafa il Corbior Comor Amor No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Niccol Baldo canta proprio è solo una canzone del suono non so, non vedete che io non suono da... quindi la vent'anni